5, 4, 3, 2, 1 Via! 4 chilometri, continua dritto sulle trance 2 chilometri, pericolo 3 Pericolo 3 Cap 287, fuori tracciato, esci le tracce, pericolo 3 Cap 273, fuori tracciato, pericolo 2 Preparati per svoltare a sinistra Cap 245, fuori tracciato, pericolo 3 Cap 246, fuori tracciato, pericolo 2 Preparati per la curva stretta a destra Ora, cap 2, fuori tracciato, pericolo 3 Un chilometro, continua su cap 2, pericolo 1 Cap 10, fuori strada Un chilometro, preparati per svoltare a destra Cap 55, fuori tracciato 2 chilometri, preparati per svoltare a destra, pericolo 1 Cap 80, fuori tracciato Un chilometro, continua su cap 80, pericolo 1 Cap 77, fuori tracciato Curva stretta a destra, verso le tracce 2 chilometri, preparati per la curva stretta a sinistra, pericolo 1 Piano, piano, piano Cerchiamo di arrivare alla fine tutti inti Dovresti fare più attenzione Ora, cap 251, fuori strada, esci le tracce Continua dritto sulle tracce Un chilometro, preparati per la curva stretta a destra, pericolo 2 Resta sulle tracce, pericolo 2 Occhio 2 chilometri, pericolo 3 Esci dall'appallamento, pericolo 3 Piano, piano, piano Cerchiamo di arrivare alla fine tutti inti Un chilometro, preparati per la curva stretta a sinistra, pericolo 1 Attento, resta sulle tracce Due chilometri, preparati per svoltare a destra Continua dritto sulle tracce Due chilometri, pericolo 1 Attento Dritto sulle tracce Vorresti fare più attenzione Continua dritto verso il tracce Esci dall'appallamento Esci dalle tracce Due chilometri, preparati per svoltare a destra, pericolo 2 Tieni la destra, cap 336, pericolo 2 Due chilometri, resta sul tracciato, pericolo 1 Funghi loco, pericolo 3 Pericolo 3 Un chilometro, preparati per svoltare a sinistra, pericolo 3 Sinistra al tracciato, pericolo 3 Dovresti fare più attenzione Due chilometri, resta sul tracciato, pericolo 1 Pericolo 1 Due chilometri, pericolo 3 Pericolo 3 Pericolo 3 Due chilometri, pericolo 1 Due chilometri, pericolo 1 Piano, piano, piano Cerchiamo di arrivare alla fine tutti in te Ce l'hai quasi fatta La prossima volta c'entrerà il podio, ve lo sento Grazie a tutti Grazie a tutti